Signore e signori, buonasera. Chiedo scusa se il mio italiano non è proprio quello che deve essere, però provo di farvi capire cosa vi porto da Atene. Un grande saluto e un grande ringraziamento da parte del coro Melody di Atene. Prego, allora. Vi portiamo il benvenuto nel nostro coro, in un mondo fatto di musica, di amicizie tra i popoli, popolo greco, popolo italiano. Lunga storia da tanti anni, tanti secoli, dall'epoca della Grecia classica, dall'epoca romana e poi gli imperi romani, bizantini e poi due stati, uno nel 821, lo stato greco moderno, e Italia 861. Allora noi abbiamo avuto la difficoltà di come presentare un panorama di musica greca e il nostro maestro ha scelto di presentare brani di tutta la Grecia, tradizionali, contemporanei, moderni, e una chiusura dei nostri due grandi compositori, quello di Manos Hatzidakis e Mikis Theodorakis, che lo conoscete, al Zorba, e l'altro dei ragazzi di Pireo, Mai di Domenica. Andiamo prima nella zona più tradizionale, nelle isole dell'Egeo e l'Asia minore, patrie perse, abbiamo oramai lì è Turchia, e di Cipro, che anche lì 40% non è libera, e Nicosia è l'unica capitale europea divisa con muri tra turchi e greci. I popoli non hanno niente da dividere, è un'altra storia. Andiamo per musica. I tre primi brani, Agia Marina è di Cipro, e poi dell'Asia minore, nel solo Eli Muhtari, e poi del Dodecaneso di Rodi, una ninna nanna, e poi la canzone del matrimonio. Prego, Tatria proprio.
perso Irene e la cercavano, non casa di Irene, nelle isole di Tilos. Andiamo avanti, 2 brani che sono uno è di Zuliatis e poi l'altro è di Livadas, musica tradizionale però un po' elaborata per più moderna forma. Il primo, Chi mi su astri, dormi stella mia, e il secondo, Nictopevi, ragazzo della notte. Il primo di Zuliatis, un poema nel solo di Nina Canai, e poi Nictopevi di Livadas l'elaborazione di Margherita Papadimitri.
Manos Hatzidakis, il primo. Manos Hatzidakis non si sente solo con l'orecchio, lo devi sentire nell'anima. È molto erotico, molto romantico. Ha scritto musica per tante produzioni e film teatrali e film negli Stati Uniti, anche in Grecia. Noi lo abbiamo, diciamo, come il top della nostra musica contemporanea, quella più romantica. Invece dopo andiamo verso Mikis Theodorakis, che lui urla, lotta, vuole vincere, vuole una Grecia libera, più forte, più democratica. Andiamo prima a quello romantico. Manos Hatzidakis, omorfi bellissa, mia bella bellissa, è da una produzione teatrale sul teatro di Lorca, Federico Lorca. E poi il secondo, Pame mia volta sto fengare, che andiamo un giro verso la luna. È molto romantico, molto sensitivo. 2 brani finora di Manos Hatzidakis. Solista Yanis Giovanni Kalatzis.
Margarita Magliopula. Margarita è il fiore piccolo, la Daisy, che se lo sbogli ti amo, ti amo, ti amo, ti amo. Dedicato a Mikis Theodorakis, prima parte romantica. Tu mi Gruvorian, il vento del nord, Fedra, il nome di Fedra, Mirtia, questo albero, e poi Margarita Magliopula, dedicato alle donne greche. Dimentico i solisti, ammazzano. Pezzo Fedra, solista Ifigenia Cavani. Stato in Covani. Cavani è italiano. Covani.
tanti altri poeti, così il popolo che non legge poesia di solito sente la musica e la musica questa e poesia entra nelle case e le orecchie del popolo greco. Andiamo avanti con Mikis Theodorakis, questa volta ho anche il solista, Βρέχει στη φτωχογειτονιά, il solista Vasilis Pneumatikos, e poi un potpourri di Mikis Theodorakis della traduzione Il cortile dei angeli, e poi Arnisi di Yorgos Seferis, questo famoso poeta novelista, che parla del bisogno che ha l'uomo di cambiare la vita. Arnisi, rifiuto. 3 brani di Mikis Theodorakis, Βρέχει στη φτωχογειτονιά, La stradina degli angeli e Arnisi, poesia
canzone, premio Oscar negli anni 60, cantava Melina Mercuri, la nostra famosa attrice, ministra di cultura greca nel periodo socialista, ha fatto grande lotta per la riunione dei marmi di Partenone. Finora non abbiamo avuto una soluzione. E poi, per concludere, dedichiamo l'ultimo brano a tutti i soldati caduti su queste montagne nel periodo di guerra, sia alpini o no. Musica Giuseppe De Marzi, Signore delle Cime.